Il sole di Levante indora la schiera di case sul taglio a mezzogiorno di Montefano. Si riverbera così la luce in una parete d'autunno arancione, fino alla scala antica di fianco alla torre, e spinge l'uomo con il bastone in braccio presvago su per la costa con la schiena linda di sole sorgente.